Momentari di prescelti, bentornati dal vostro Taiki sul secondo unboxing mangoso. Quindi siamo qui per fare un nuovo unboxing, chiamiamolo del mese di settembre, visto che siamo a settembre ovviamente. E vediamo un po' il pacco che mi è arrivato esattamente un'oretta fa. Lo apriamo insieme, vediamo i manga che io ho acquistato settimana scorsa, che dalla Panini ci vuole più o meno passa una settimana tra l'ordine e arrivare il pacco, perché si sa tutte le cose logistiche eccetera eccetera eccetera. Andiamo a vedere il pacco che io ho qui sotto, però qui prima abbassiamo la webcam. Eccoci qua, questo è il bel microfono che sembra non dico cosa. Adesso prendiamo il pacco sperando che non cada questo, la base della tastiera, diciamo. Allora, apriamo questo paccone, vediamo un po', possibilmente senza rompere quello che c'è all'interno, in quanto questo ordine è stato uno dei più voluminosi che abbia mai fatto riguardante i manga. Che diciamo che ho tenuto un pochettino, ho aspettato un po' per poter fare ammortizzare, come ben sapete, le spese di spedizione. Se non diamo colpo al microfono magari è meglio. Microfono toccato, già si vede qualcosa. Allora, questa volta non me l'hanno, e allora dobbiamo fare così, e allora un attimo solo, ok, eccoci. Stavolta è diverso, non me l'hanno imballato. E fa che è tutto rosso. E allora ci siamo, mettiamo questo qua quanto si vede. Allora, cosa si vede già qua? Si vede un poco di... E allora è il mondo di Naruto, la guida ufficiale al manga, il volume 4. Quindi dove siamo qua? Microfono di merda, eccoci. Si dovrebbe sentire ugualmente. Allora, è il mondo di Naruto, volume, la guida al manga volume 4, abbastanza voluminoso come gli altri. Sì, direi. Facciamolo vedere un po' cosa si vede, così va bene, poi lo vediamo. Dove lo appoggio adesso? Visto che i manga sono tanti, lo facciamo fare. Togliamo un po' di carta, togliamo tanta carta, troppa carta. Quanta carta! E allora, vedo un po' di cose. E allora, io direi a questo punto di fare così. Questo lo appoggiamo qua perché veramente non me lo aspettavo così. Allora, un attimo così, facciamo cadere tutto. Non mi cadere. E allora, così noi ci alziamo, se almeno spunto anche io. Si dovrebbe vedere, no? C'è tutto, eccoci qua. Salve. E allora prendiamo. Mamma mia, cade tutto. Tanto si vede ugualmente, no? Yes. E allora, cosa abbiamo qua? Abbiamo Bleach. Perché sto leggendo. Non so se l'avevo detto, si vede? Non si vede. Ecco qua. Stavo acquistando Bleach, vedete, un attimo che li sistemo. Quanto? E allora, qui ce n'è ancora, due adesso cade. No. Allora, ho preso i volumi che vanno dall'11 al 20, quindi adesso se ci riesco li metto in ordine e ve li faccio vedere. Vabbè, facciamo una cosa. Tanto poi alla fine farò un riepilogo di tutti i manga che io ho, quindi vi farò rivedere quello che ho fatto nel primo video, che è venuto veramente di cacca. Allora, qui abbiamo gli ultimi due volumi e cade tutto. Ok. Organizzazione massima, eccoci qua. Ecco qua. Quindi vabbè, 13, 11, 14, 16, 18, 20, 19, 17, 12 e 15. Ci dovrebbe essere tutte e 10, no? Tu 9 e 10, ok. Poi li vediamo in ordine, li mettiamo qua. Ve li farò vedere tutti ora impostate appena. Poi prendo tutti e me li metto sulle... Ecco qua. Cosa ho preso poi come nuovo manga che vorrei iniziare? E allora... No, ovviamente Hunter x Hunter,
voglio provare a leggerlo, visto che ho visto l'anime e mi è piaciuto, quindi ho preso solo il primo volume di Hunter x Hunter. Vediamo com'è, anche se ho letto che esce molto sporadicamente, va bene, vedremo. Tanto ho preso solo il primo. Poi questi camminano in coppia perché aspettando l'ordine volume 6 e volume 7 di Marmalade Boy, perché come sapete io lo sto leggendo, quindi ho preso 6 e 7. Il prossimo è l'ottavo e l'ultimo volume, dove inizierà insieme con l'ottavo volume, volendo, c'è anche il primo della nuova serie di Marmalade Boy, quello con i fratelli di Mickey Yu, che molto probabilmente lo leggerò perché voglio vedere cosa si inventeranno, cosa si è inventata l'autrice. Eccoci qua, volume 6 e 7. Poi non può mancare il nono volume di Assassination Classroom, non so come si legge in inglese perché, come vi ripeto, faccio cagare, quindi Assassination Classroom volume 9, copertina marrone che non si vede quasi contro luce. Poi 13° e ultimo volume, finalmente è arrivato alla fine la saga di A un passo da te, molto curioso di leggere come finisce. Quindi questo è il 13° e ultimo volume, finalmente una serie che è finita. E ultimo volume comprato di questo unboxing mangoso numero 2 per il mese di settembre è il volume 6 di Rock Lee, Codice di un giovane ninja, che non ho ancora iniziato a leggere in quanto sto leggendo Naruto da capo e ho paura che ci possano essere spoiler, visto che Naruto è arrivato, se non sbaglio, al volume 71, è uscito in Italia, quindi mancherà, se non sbaglio, l'ultimo. Invece sono arrivato al volume numero 21 della serie, acquistata con la Gazzetta dello Sport. Questo cos'è? Ma l'immagine di copertina che c'è in ognuno, che io uso come segnalibro. Questo è l'ultimo volume che ho acquistato ieri in edicola, in quanto esce ogni settimana, e sono arrivato al 21° da leggere, quindi non leggo qualcosa per questo. Ora, che succederà? Non finisce qua il video, perché una volta che ci sono, è il tempo di sistemare tutti questi manga nel loro... quanto prendo questa? Sistemo tutto nella libreria e vi farò vedere tramite la mia fotocamera non professionale. Passerò quindi dalla webcam alla fotocamera e vi farò vedere la situazione attuale dove sono con i manga, quelli che ho, fare tipo un remake. Eccoci qua, come promesso, a vedere adesso con tutti i manga sistemati com'è la situazione. Quindi volumi 1-13 di A un passo da te finiti, quindi Agumon, no. Poi qui sopra ci sono tutte le lattine di Orange Soda e Lemon Soda, di cui da questo lato, quando finirò lo scaffale, andranno anche quelle di One Piece che sono messe, lo rivedrete. Volumi 1-9 di Assassination Classroom, quindi sono qua. Volumi 1-7 di Marmalade Boy, dove ci sarà l'ottavo. Poi 1-6 di Rock Lee, Promesse di un giovane ninja. Hunter x Hunter volume 1 l'ho messo qua. Primo DVD di Dragon Ball, primo e unico DVD di Dragon Ball che io ho preso, perché non spenderò altri soldi, perché ci vogliono un bel po'. Poi passiamo di qua, Scott X Magazine sempre là sopra, volumi che vanno dall'1 al 20 di Bleach. I primi due sono l'edizione normale, invece dal 3 al 20 è la versione gold. Poi qui abbiamo Naruto, la leggenda dei ninja coraggiosi, il romanzo, messo qua. La vita che ho preso ora al manga, volume 4, i volumi che vanno dall'1 al 21 dell'edizione della Gazzetta dello Sport. Eccoli qua. Vabbè, la classica molla, action figure di Naruto, che penso l'ultima volta l'abbiate vista. E questo è il primo scaffale che ho qua. Adesso vi faccio vedere invece gli altri manga, quelli già conclusi e letti, che sono su un altro scaffale. Eccoci qua, qui siamo un po' più al buio perché è in un angolo angusto. Quindi abbiamo le situazioni dell'ULA, la Big Love Edition di volume completo, quindi da 1 a 11, le lattine di One Piece che andranno dall'altro lato quando sarà finito, DVD delle situazioni dell'ULA, poi il che aria tira della Disney, Paper Novel e Topo Colossal, la guida al manga di Naruto
volume, non mi ricordo, vediamolo insieme, il volume 1, mi mancano gli altri però, va bene. Poi andiamo qui sopra, oltre alle collezioni a catena ci sono i volumi 1-17 di Lovely Complex, di cui 5 è la seconda ristampa, che non ho trovato originale, e volumi 1-9 di Kira Kira 100%, questi sono tutti completi. Kira Kira 100% grande cagata, i 3 volumi di 3 ragazze scatenate, carino, e il DVD di Lovely Complex. Quindi non so come se io adesso mi vedo, quindi passiamo subito allo schermo per i saluti finali. Via! Eccovi qua alla fine di questo video. Avete visto, abbiamo visto questo unboxing mangoso, il secondo, con i volumi che ho comprato, la situazione attuale dei miei manga tutti sistemati. Lo spazio mi sta finendo, non so più dove andare a sbattere, precedente Naruto deve arrivare a 72 e già a 21 sono a metà mensola, non saprò dove andarlo a buttare, vedremo di fare spazio successivamente. Allora, da posso dire che è tutto, iscrivetevi alla mia pagina Facebook, il mio account Twitch, e da questo video in poi spero di farlo in tutti i video, dipende dal tempo che io ho per farlo. A fine video inizierà i classici pezzi finali di video che mettono gli youtuber. Io invece ho fatto la schermata con tutti i miei profili Facebook, Twitch e Steam, visto che sono su Steam. Un video preso da YouTube che magari mi è piaciuto e lo metto come fine video, il nome del video se poi volete prenderlo, e delle notizie a cazzo inventate da me, così sperando di fare una cosa simpatica. Troverete questa outro, se non sbaglio si chiama outro o outro, non so come si chiama, di fine video. Spero di portarvelo sempre a finire ogni video che faccio. Da posso dire che è tutto, iscrivetevi nel mio canale, troverete tutto in descrizione. Spero che questo unboxing remake dei manga che ho vi sia piaciuto e ci vediamo al prossimo video. Momentatici per scelti.